finita come nel corteo del 22 settembre al porto di Marghera, con gli idranti sparati dalla polizia sui manifestanti. La protesta "Blocchiamo la Leonardo" davanti ai cancelli della fabbrica a Tessera. Leonardo è uno dei simboli di chi è una partecipata statale, l'azionista di maggioranza di Leonardo è lo Stato italiano, e è stato dichiarato da Cingolani stesso che l'invio di armi a Israele e le relazioni economiche non si sono mai fermate nel corso del genocidio. È il simbolo di chi si arricchisce sulla morte, la distruzione e sull'economia di guerra, e siamo qui anche oggi perché questo è un simbolo, e andando incontro alla finanziaria di guerra che ci sarà, perché stanziare oltre 30 miliardi di euro in economia di guerra, spostare il famoso 5% del PIL in armamenti, significa chiaramente fare delle scelte, finanziare la guerra, le armi, e togliere risorse e finanza a quello che invece sono i bisogni quotidiani, il welfare, l'istruzione, l'università, la sanità, la casa pubblica. La protesta, che ha visto la partecipazione di circa 1500 persone provenienti da tutto il Veneto, è iniziata alle 10:30 con il corteo partito dal parcheggio di Canoghera. L'obiettivo era quello di invadere simbolicamente la fabbrica, ma un ampio dispiegamento di forze dell'ordine in tenuta antisommossa ha impedito che potessero avvicinarsi oltre. Dovremmo essere tutti in questo momento, oggi in tutta Italia e nel mondo, in piazza a gridare basta a questo schifo, perché quando è successo nel passato abbiamo tutti detto mai più, e invece sta succedendo per interessi economici in cui l'Italia direttamente, personalmente è coinvolta. Quello che sta accadendo, si era sempre detto che non sarebbe mai più dovuto succedere, che le guerre non sarebbero mai più dovute accadere in questa terra, e invece ci sta ripetendo di nuovo, e molte persone stanno zitte perché fondamentalmente non capiscono veramente, cioè lo sentono come distante da loro. Un atto di aggressione del genere ultimamente l'abbiamo solo visto nei libri di storia, e visto che nessuno si è alzato allora, noi vogliamo alzarci oggi. Questo è il nostro grido di allarme, di battaglia. Per alcune ore la zona è stata interdetta al traffico, provocando una lunga coda di auto dirette verso il Casinò o verso Mestre. Intorno alle 14, dopo che la polizia ha allontanato i manifestanti con gli idranti, la strada è stata liberata. Una ragazza, raccontano gli scioperanti, sarebbe stata ferita.